collega Chiarot, che dopo anni e anni di professione giornalistica si è dato alla musica e da anni e anni segue la Fenice, prima come ha detto stampa, responsabile marketing e tutto quello che riguarda la comunicazione Fenice, e da qualche anno come sovrintendente. Abbiamo cercato di coinvolgerlo appunto in un tema, comunicare la musica, in cui ci racconterà, cercherà un po' di spiegarci quali sono le problematiche, magari dando qualche dritta, qualche consiglio su come muoversi in questo settore, a stimolare la discussione, a far domande e a sollecitare Massimo Mauri, e ti lascio il microfono. Grazie. Volete questo? No. Siamo più comodi con questo, ci vorrebbe l'altra parte. Bene, mi dicono che iniziando un po' in ritardo non avremo 2 crediti ma 1 e 3/4. No. Credevo di essere più densi. Insomma, tanto non è facile per me, nel senso che a fianco a me non c'è solo un sovrintendente, ma c'è anche un collega, per cui potrebbe tranquillamente parlare da solo, per cui cercherò indegnamente di accompagnare questa lezione in maniera più adeguata possibile. Parto da una premessa certamente ovvia, come è scontata nella nostra professione. Il mondo di internet ha modificato sia nella vita quotidiana che nelle realtà lavorative il modo di intendere di molte professioni, e tra gli ambiti certamente più esposti è noto che l'editoria e l'industria musicale sono gli ambiti che hanno forse maggiormente subito il colpo più significativo. E l'anello di congiunzione, che è poi la nostra categoria, la categoria professionale dei giornalisti, non è stato ovviamente immune a questa ondata di cambiamenti, tant'è che vedremo nel corso di questa discussione, mi sentite? Sta assistendo ancora adesso ad una lenta disgregazione della sua forma tradizionale di critica, per esempio nella carta stampata, ad una più facile dinamica peer-to-peer stile web. Questa rivoluzione, che poi è l'introduzione, l'esplosione della realtà virtuale nella sua, come dire, nella facilità di accesso quindi ha favorito molti piccoli poli di opinione virtuali, che sono soprattutto i blog, e questo di fatto gradualmente rischia di accantonare il ruolo professionale del giornalista o del critico, che si trova a competere con degli utenti indistinti, che sono congiunture della realtà virtuale, dei blog, che senza crediti oppure senza comunque una particolare preparazione si trovano ad esprimere nella prateria, senza regole e senza vincoli, opinioni e giudizi sulla musica, sull'offerta musicale. Stiamo parlando di comunicare la musica. Da molto tempo la comunità musicale si lamenta del fatto che nel nostro paese poco si sta facendo per narrare, per raccontare la qualità dell'offerta musicale. Resta sempre questo mito estero anglosassone, questo santo graal della gratificazione professionale. Questo sta venendo a mancare il ruolo di questo ruolo di gatekeeper della qualità, che è quello del giornalista musicale, che vanta ovviamente non solo nel nostro paese ma in tutto il mondo una tradizione molto importante. La critica musicale nasce, come lo sappiamo, alla corte delle grandi stagioni teatrali settecentesche, e poi nel corso dei secoli ha subito una grandissima evoluzione. Diciamo che, se vorrei introdurre un piccolo spunto per la prima domanda, partendo da quello che possiamo definire essere stato il primo articolo di critica artistica, il primo pamphlet, il primo ebook nella storia, tra virgolette, non del giornalismo italiano, ma insomma facciamo finta che sia così, lo datiamo nel 1724, quando Benedetto Marcello fa un'invettiva, un pamphlet di satira musicale, prede di mira
le opere del primo Settecento e affronta i temi che sono i temi della l'avidità dell'impresario, la qualità dell'orchestra, i difetti della macchina teatrale, insomma affronta quei temi che saranno poi temi del dibattito contemporaneo tra l'offerta musicale di qualità da un lato e la produzione mainstream che predilige il consumo a scapito della qualità. Quindi vorrei partire da questo punto per fare la prima domanda, visto che ovviamente noi siamo qui per ascoltare il sovrintendente, appunto il sovrintendente Chiaro, cioè sul fatto che se secondo lei sovrintendente, sul tema della qualità anche dell'offerta della musica possa esserci anche una responsabilità di chi la comunica. Tanto saluto a tutti, ma tra colleghi ci siete tu, per cui non fa mancare più vecchio quello che sono. No, giustamente tu hai accennato a Marcello, e era un po' quello che così brevemente per cominciare questo discorso, no? A proposito di quello che è questa comunicare con la musica, come che è una cosa più importante di quello che ci si potrebbe parto proprio da questo principio, cioè dalla critica che muove, dalla spinta critica che muoveva Marcello. Venezia in quell'epoca era il centro teatrale mondiale, era un modello di produzione dove in alcuni teatri, una dozzina di teatri, ogni sera andavano in scena più opere. Da tutto il mondo conosciuto, dall'Europa, venivano per vedere, copiare quel modello. È come se noi fossimo andati, noi adesso andiamo a Broadway o andiamo a Londra a vedere i grandi musical, e tutto il mondo veniva ad ascoltare queste opere, e poi i compositori veneziani andavano a colonizzare tutte le corti, come le chiamate tu, o i teatri che stavano crescendo al di fuori delle corti. Cioè era un'impresa culturale che ha continuato ad accrescere anche in un momento di crisi storica e economica della città di Venezia. Tutta questa impresa ha contribuito a portare ricchezza alla città, perché poi la musica non è solo musica, non è solo suonatori, è prassi musicale, è stamperia musicale, sono scuole vocali, è capacità di realizzare scene, e tutta questa grande, importante, costruita e complessa architettura industriale era quella che a Marcello non piaceva, perché pur di fare delle novità, adesso noi c'è un articolo, ho fatto una dichiarazione oggi a proposito di come comunicare con la musica per una inchiesta che ha fatto il Messina Classic Voice a proposito della tipologia delle opere, dei titoli delle opere che le principali fondazioni italiane scelgono da mettere in scena, e evidenziando che ci sono poche novità. Allora Venezia invece, che è il maggior centro di produzione culturale mondiale musicale, le novità erano all'ordine del giorno. I compositori, Cavalli, Monteverdi, tantissimi Albinoni, e poi Galuppi, e poi Vivaldi, dovevano produrre costantemente opera. I cantanti non imparavano neanche tutti, c'era la prassi musicale della velocità di comporre, che per Verdi erano gli anni di galera, cioè lui doveva stare di notte a scrivere, a comporre le sue opere. Allora invece si scriveva una traccia. Il problema di riprendere queste opere è: noi abbiamo una traccia di un ritornello, di un tema, alcune note. Allora si sapeva che a una traccia dovevano corrispondere determinate sviluppi di carattere musicali che abbiamo perduto. Evidentemente anche questo contribuiva a far sì, laddove non ci fossero stati degli strumentisti adeguati, a proporre queste opere con la qualità che Marcello, da buon aristocratico, giustamente pretendeva. Adesso magari avessimo un Marcello, c'è proprio Messinis, che una dichiarazione Messinis, che è critico, decano di critici, diciamo, adesso che è morto Luis Tedeschi a 100 anni, che era il vecchio critico dell'Italia, che sia uno dei più anziani ma ancora tuttora al lavoro, appunto lamentava il fatto che nei giornali non c'è quello spazio che io ho cominciato a lavorare
nell'editoria attorno alla fine degli anni 70 e la parte musicale dei giornali quotidiani. Io cominciavo a scrivere le prime cose, le prime critiche, i primi annunci, cercare di piazzare dove potevo piazzare il più possibile, e c'era vario spazio. Adesso lo spazio è chiuso, e allora parto da questo: ma perché lo spazio è chiuso? E in un momento in cui mi rivolgo a voi che siete colleghi professionisti, giornalisti, io credo che se c'è un'industria, c'è un mercato, io credo che questo mercato vada in qualche maniera interpretato, vada data la conoscenza, vada data la possibilità di informarsi. Mi sono portato un po' di dati su quello che è il mondo musicale, no? Dati che ho preso ad esempio dall'iscrizione INPS, che sono i dati più importanti, perché chi lavora da noi per fortuna deve essere un contrattualizzato, e complessivamente in questo contesto lavorano circa 90.000, un po' più di 90.000 persone, 90.730 persone, direttori di orchestra, cantanti, registi, concertisti, amministratori, tecnici, lavoratori, autonomi, impiegati, cioè è un mondo che ad esempio solo per quanto riguarda i finanziamenti statali, a parte i 180 milioni di euro che lo Stato eroga alle 14 fondazioni liriche, lo Stato eroga solo per la parte musicale, non prende in considerazione tutto il resto della parte teatrale, di prosa, eccetera eccetera, ma erogati 54 milioni, cioè siamo un valore di finanziamenti statali attorno ai 235 milioni di euro, che sono solo il 40% dei finanziamenti complessivi che questo mondo muove. Cioè siamo un mondo che ha finanziamenti attorno ai 700 milioni di euro, e secondo le statistiche questo mondo per ogni euro investito porta ricchezza attorno ai 2 euro, 2,5 euro, sicché valutate voi, al di là di quello che dopo possono essere grandi numeri, dell'importanza economica, sociale di questo tipo di ambito culturale. Spesso vengo tacciato di puntare molto sui numeri, molto sui bilanci, ma perché spesso l'ambito abbiamo sottovalutato in Italia, non negli altri paesi, il valore economico dell'attività di carattere culturale. Non voglio citare una frase detta da un noto ministro perché mai abusata anche della sua citazione. La cultura non si mangia. Ma qui di cultura, soprattutto nel nostro paese, nel momento in cui c'è una crisi dell'industria manifatturiera, non siamo così avanzati nell'industria, diciamo, tecnologica, abbiamo grandi prospettive per quanto riguarda produzioni di qualità di nicchia, abbiamo un patrimonio musicale, abbiamo un patrimonio artistico, abbiamo la possibilità, avremmo la possibilità di poter sopperire a questa crisi economica di lavoro alimentando ancora di più il valore. Il problema è che, e qui torno alla domanda che mi facevi, manca la comunicazione. Noi non riusciamo a comunicare quello che facciamo. Perché? Perché non sempre le competenze vengono adeguatamente riconosciute. Quando tu dici, cioè quando noi cominciavamo io credo che cioè essere giornalista professionista è importante, quando cominciavamo a scrivere, c'è un piccolo Pellegrini ci veniva chiesto, cioè ci veniva un po' quello che dici tu nel web. Il web è fondamentale, importante, ma manca il controllo, ovvero sia trovi tutto e il contrario di tutto, non si sveglia la mattina. Però lo affronterei dopo il tema del web. Mi interessava invece molto l'argomento che tu poco fa hai trattato, cioè anche il ruolo del critico, no? Mi ha colpito molto, mi è capitato di vedere una rappresentazione teatrale di Zato Fesi che, riprendendo il suo libro Odio Talent Show, racconta, mette in scena in qualche maniera una sorta di se stesso, cioè un critico che è stato un nome, e lo è ancora, ma lui
interpreta questo ruolo. Uno è stato un grande nome della critica italiana che a un certo punto scopre di non essere più nessuno, e quindi scarica tutta la sua rabbia contro la musica e la critica musicale di adesso, non solo sul web. C'è forse da fare anche un'autocritica da parte del mondo del giornalismo musicale. De Luigi, che è il direttore della rivista Musica e Dischi, che è la rivista più antica in Italia del settore, non generalista ma omnibus generalista, dice: vedo nei corsi di giornalismo musicale molti docenti che non hanno le credenziali per poter insegnare. E raccontavo un episodio recente, era in auto con un critico molto importante di cui non faccio il nome, e alla radio stava andando una musica di Elvis Presley e si è accorto che questo critico non aveva riconosciuto che l'autore è Elvis Presley, cioè, quindi si pone anche un problema di competenza attuale, cioè lei parlava dei critici nella lirica, ma dove sono finiti il Primo Gastaldo, il Scarfoglio, i Bertoncelli, cioè i grandi critici musicali sono un po' finiti. Questa era di internet è vero che in qualche maniera ha contribuito all'omicidio o comunque a depotenziare il ruolo del critico musicale. Un critico musicale non ha più la forza di influenzare il mercato, di indirizzare l'acquisto o comunque di spostare delle vendite. Ora ci sono altre dinamiche, c'è il marketing virale con tutte le sue varie psicologie, Gangnam Style per fare un esempio, c'è il setting, c'è tutta una serie di altre dinamiche che hanno a che vedere con il social network, cioè cambia la stessa, come dire, criteri per definire il successo di un artista, che non è meno più il concerto o il numero di copie di dischi venduti, ma le quantità di click su social, su Facebook, di condivisione, di colloqui sul suo blog, cioè internet ha cambiato completamente i parametri. La critica deve trovare un nuovo modo di porsi, e da un lato c'è un problema di linguaggio, perché dobbiamo anche considerare, come dire, che cambia anche il modo di raccontare la musica, cambia la musica, deve cambiare anche il modo di raccontare la musica. Diceva Enzo Mazza, che è il presidente della Federazione Italiana Industria Musicale, che l'industria musicale italiana si sta schiantando, ma come sa anche la critica, per un problema di linguaggio troppo obsoleto. Molto spesso i critici sono molto autoreferenziali, per poter rivendicare un proprio ruolo hanno questo atteggiamento snobistico, per cui amano recensire o osannare delle opere sconosciute a nessuno ma ignote al mercato, per il semplice gusto di fare il bastian contrario, ma diventano autoreferenziali. I critici musicali, diversamente dalla categoria di critici di altri settori, che sono per esempio i critici sportivi, lavorano molto per conto proprio, non sono mai riusciti a diventare una categoria che affermasse l'identità stessa del proprio mestiere, cosa diversa succede invece negli Stati Uniti o in Europa. Quindi competenze, linguaggio, forse incapacità, sto facendo abbastanza contrario, magari sto dicendo le cose sbagliate, anzi facilmente potremmo sbagliare, l'incapacità anche di adeguarsi e di cambiare, visto che si è in competizione con un nuovo medium che è internet, che di fronte ai blog, ai siti che hanno un linguaggio molto più immediato, in cui sparisce l'intermediario, il cantante, il musicista dialoga direttamente con il proprio utente, consumatore, ascoltatore, e questo diventa molto più empatico, molto più emotivo, sicuramente meno ampolloso di una recensione di articoli. È vero quello che dice lei, i giornali non fanno più le recensioni, c'è meno spazio nei quotidiani generalisti. La mia impressione è che c'è meno spazio alla musica, si dà più spazio al musicista, cioè mi interessa molto meno il prodotto e interessa molto di più il personaggio. Ma hai messo naturalmente spero, cioè, non ho una risposta per tutti, ma quello che hanno. Comincerei con le competenze, cioè lei che è da molti anni, non sta a vedere lei, tu che sei da molti anni nel settore. Ma guarda, io vedo Alberto, che ci conosciamo ormai, non so, allora vedo, mentre tu parlavi, no? Cioè magari uno viene qui in macchina, si fa il suo ragionamento, poi lo cambia a seconda di quello che è il dibattito, dialogo, se no dopo non siamo
cattedratici. Ma io vedo la stampa, porca miseria, la stampa, lui ha mantenuto una dignità altissima nella critica musicale e anche teatrale, eccetera, eccetera, ma ha lottato per ottenere quei risultati. Cioè, i critici della stampa sono stati Massimo Mina. Io quando giovane arrivava, lo vedevo, era felice, cioè, non è che mi tremassero le gambe, però quando Massimo Mina mi parlava, mi diceva, mi sembrava di essere cose che adesso non provo più. Non so perché non sono i critici o perché sono diventato un po' più anziano io. Da Massimo Mina siamo passati a Giorgio Pestelli, da Giorgio Pestelli a Paolo Gallarati, da Paolo Gallarati a adesso non viene in mente, c'era l'altro giorno, no, Satrani, bravissimo, ha scritto un libro su Strauss, come si chiama? Alberto Mattioli. Allora, di questi, perché anche questo è importante, questi, Satrani, Mattioli, sono giornalisti interni al giornale, sono giornalisti interni al giornale, professionisti, eccetera, eccetera, e ben conglobati, sicché hanno un potere contrattuale. Mina, Pestelli e Gallarati hanno il potere contrattuale di essere i più importanti, e qui vengo, più importanti musicologi, ma non soltanto musicologi, ma capaci di scrivere e di trasmettere in maniera semplice, completa, un giudizio di carattere musicale, culturale, e cioè non vanno lì a dire questo non mi piace, è lo spettacolo più brutto che abbia mai visto. C'è stato un critico del Corriere della Sera che ha scritto questo è lo spettacolo più brutto che si sia mai visto, a parte non avendoli visti tutti, non può giudicare che quello sia più brutto. Poi più brutto in base a cosa? No, Paolo Isotta stronca, ma non scrive più brutto, purtroppo è uno spettacolo di Torino, tra l'altro. Chi nel momento libro diceva che il mestiere di un critico è distruggere, non osannare. Un conto è la critica d'arte, perché cioè, quando tu hai davanti un'opera d'arte dove non hai i connotati di quello che è, ma ti devi ispirare da quello che ti ispira a te, da quello che è l'artista, eccetera, eccetera, perché non c'è più niente di figurativo, allora è chiaro che ti devi stroncare. Ma laddove c'hai una produzione, perché ogni produzione musicale, sia pop, rock, è una costruzione di uno spettacolo, tu mi devi spiegare dove, tu devi capire quello che va in scena e mi devi dire dove non ci sono le cose che vanno bene, se ne hai le competenze, e mi devi dire non io avrei fatto così, perché poi è un altro lavoro, come tu puoi esprimere il tuo giudizio critico, ci mancherebbe altro, ma devi esprimere un giudizio critico fondato su cosa? Su dei presupposti tecnici, perché noi stiamo parlando di cose tecniche. Se l'esecuzione musicale è stata buona, se i cantanti hanno cantato bene e dove non hanno cantato bene, spiegare perché, se è un problema che non hanno il tipo di voce giusta, se non hanno studiato a sufficienza, dove hanno tagliato eventuali fioriture, il direttore d'orchestra dove ha sbagliato, se non si è d'accordo sull'interpretazione, se non si è d'accordo sullo stile, se individui lui uno che non è stato capace di mettere d'accordo tutti i suoi orchestrali con l'orchestra e il palcoscenico, e anche questo è molto importante, del regista. Se a te non piace del regista, ma che cos'è che non piace a te? Perché dici che lo spettacolo è più brutto? Cioè la gente entra quando c'è, se la gente entra nel momento opportuno, se ci sono le luci giuste, eccetera, eccetera, il regista ha fatto il suo. Cioè, non puoi sempre avere i capolavori, cioè questo riguarda l'esperienza, riguarda la competenza e soprattutto riguarda anche la responsabilità dei capi pagina. Io spero che qualcuno di voi farà il capo pagina. E quando abbiamo fatto l'esame giornalista ci dicevano tu scrivi, mi ricordo sempre, tu scrivi un articolo, lo porti e se dopo te lo tagli in modo tale che tu non sei d'accordo, poi devi ritirare la firma, ma la responsabilità della stampa dell'articolo non è del singolo critico che lo scrive, è del direttore, del capopagina, del caposervizio, che deve pretendere dal critico. Questo mi ricollega con te nella situazione del linguaggio. Io ho visto lui quando leggeva gli articoli, ripeteva, telefonava, altro che i critici, telefonava a fior di giornalisti per cambiargli una frase. E questo è il lavoro manuale, costante, quotidiano, cioè
è il giornale che lo deve fare, è la cucina del giornale che deve portare al linguaggio. Certo che anch'io quando vedo certi articoli dico ma li hanno letti, cioè, mi metto io, quando lavoravo, una delle cose che mi piaceva fare è correggere gli articoli come si faceva sui compiti. Adesso non lo faccio più perché sennò faccio un altro mestiere, ma è tutto il complesso. Cioè io credo che quando voi fate i corsi eccetera eccetera, questo che si debba fare, si deve ritornare a una professionalità. Dicevi delle competenze, spesso io credo che il critico musicale conoscere la musica sia importante, non è fondamentale, ma deve aver come minimo studiato, cioè non è, se tu ti occupi di economia e di medicina cioè tu devi aver studiato economia e medicina. Se ti occupi di calcio, cioè il calcio o lo guardi tutti i giorni, che quello è importante, ma devi studiare classifiche, ormai rispetto a quando ho cominciato io tantissimi anni fa, e internet su questo ha molto aiutato, tu quando fai il calcio adesso una volta non è che dici questo è segnato 8 gol, ha fatto questi, c'è tutta una serie di statistiche che ai miei tempi si usavano solo per il basket, perché il basket in medicina americana aveva portato con sé una serie di professionalità tecniche, di numeri enormi, che adesso sono trasferiti nel calcio, e per cui anche in quello tu hai una competenza, ma nella musica ancora di più ci deve essere competenza. Come uno fa politica deve conoscere la storia della politica, deve conoscere, perché qui cioè, la conoscenza ti porta ad avere una visione rispetto a quello che vedi e una capacità di trasmettere ai tuoi lettori maggiore. È chiaro che se c'è questa competenza allora magari nei giornali c'è più spazio, e però come dicevo è l'equilibrio tra questi vari elementi che dà poi la possibilità ai giornali. Cioè se tu sei un capopagina e il critico dice io devo scrivere perché devo fare, devi meritarlo, e anche questo fa parte della competenza, perché tante volte i critici dicono ma io vado a mezzanotte, ma io vado 2 ore, cioè anche quello ti risulta essere, cioè io quando ho cominciato spiegavo mandaglielo in tempo, i capipagina mi dicevano dire al critico che me lo mandi in tempo, andavo all'albergo, dammi l'articolo che lo mandiamo, adesso c'è internet, ma quando ho cominciato io non c'era né il fax, non c'era niente, si doveva dettare, ragazzi c'era da dettare, c'era tutta la solidarietà, il mafonista passava, è tutto un complesso, cioè ancora il critico aveva la visione, cioè i giornalisti sportivi prendevano in mano e leggevano l'articolo. Lorenzo Arrugo, un grande critico di cui sono stato amico, mi fa ti insegno io come si fa, ho appena visto lo spettacolo, prendeva il telefono, dettava il pezzo, io ci ho provato, non sono stato capace, e dettava l'articolo direttamente al giorno di cui era critico, ma c'è una competenza, una capacità che era straordinaria. Dopo io ho cercato di imitarlo, ma ho detto lascia perdere, non è caro tu scrivi la tua macchinetta. E questo per quanto riguarda internet, cioè io vengo fuori da una generazione che io non ho profilo Facebook, non lo avrò mai, uso internet perché adesso qualsiasi cosa voglio, se una volta devo comprarmi i dischi, non c'è i soldi, adesso ho YouTube, qualsiasi cosa voglio, adesso metto lì, c'è tutto il mondo davanti a te. Qual è il compito secondo me del giornalista? È quello, cioè per esempio, non c'è questo è evidentemente quando Umberto Eco c'è stata la polemica, Umberto Eco è stato il primo a introdurci sul web. Lui scriveva delle cose sul web e parlava, ci raccontava 10-15 anni fa, non mi ricordo, ma che cavolo sta scrivendo Umberto Eco, è diventato matto, e ci diceva di questo grande mostro che lui entrava dentro di sera, guardava, prima di arrivare a dove voleva lui, visto che non c'erano i motori di ricerca che sono adesso, prima c'era tutta la parte sessuale, dopo superata la parte sessuale c'era la parte religiosa, e dopo finito questo finalmente arrivava a ricercare i dati che gli interessavano. Per me diceva ma cosa sarà? Adesso ho capito cos'è. Ad esempio, quando ci sono dei siti internet terribili che riguardano soprattutto il nostro campo, dove ci sono quello che viene scritto è il tutto, contrario di tutto, offese, ma delle cose invereconde. D'altra parte ci sono dei siti seri. Allora io mi chiedo, ma perché non si fa anche una critica dei siti? Cioè, per rispondere alla domanda è un po' quello che sarà necessario fare per le prossime generazioni, cioè siccome non possiamo fermare questa libertà e non può essere fermata perché è più forte, è una spinta
c'è chi si prova a fermarla, è come dire, fermare un treno, la parte del corpo alla riversa con le mani, non è impossibile, ma si può e si dovrebbe dare la possibilità, e questo ruolo del giornalista, di fare l'elenco, di criticare, di dire questi siti sono siti che non devono essere eletti. Allora anche questo diventa per il cosiddetto popolo del web uno strumento, e chi lo deve fare? Chi ha le competenze, e chi ha le competenze? Non può essere che qualcuno che è stato verificato, qualcuno che ha fatto anche degli esami giornalistici, perché insomma abbiamo visto, viene molto criticato l'esame di Stato che si fa in Italia, ma almeno nei confronti di tanti altri paesi è comunque una garanzia, hai, firmi un contratto con un ordine, cioè firmi un impegno e devi dimostrare di aver capito certe cose, ecco. Io trovo che comunque però la sana competizione che ci deve essere tra carta stampata e comunicazione in internet, dove al momento vede, soprattutto dal punto di vista della critica musicale, in questo momento più popolare e più diffuso la realtà di internet, crei anche dei fenomeni positivi. Ci sono delle realtà di ibridazione, per esempio, che funzionano, ci sono dei siti che funzionano con sistemi editoriali che provengono dalla carta stampata, con giornalisti della carta stampata, e che sono degli ottimi siti. Accordo.it, per esempio, molto bene, rock.it, quindi non tutto, tutto quello che proviene da internet è, come dire, frutto di estemporaneità e di improvvisazione. Dopodiché, per quanto riguarda la questione chi può essere il certificatore di qualità, forse in quest'ambito potrebbe forse un pochino di più entrare un nuovo modo quasi reinventato del giornalista musicale, cioè Michele Bologna di Guai dice forse oggi il giornalista musicale deve essere più un curatore, cioè non più il cronista che racconta tutta la produzione musicale che esiste, perché siamo bombardati da qualsiasi parte, ma aiutare un lettore o un utente a mettere in ordine, a gerarchizzare la carta vincente che in questo momento ha la nostra professione, non trova? Come no? Anzi, sono d'accordo anch'io, io frequento molto alcuni siti internet, ci guardo, vado a vedere gli altri, soprattutto anche stranieri. C'è un toglie che comunque la carta stampata mantenga tuttora una particolare autorevolezza di per se stessa, perché è comunque vista siccome poi la rassegna stampa viene usata non soltanto per mantenere il brand, ma anche per tante altre attività di marketing che noi facciamo, obiettivamente la carta stampata mantiene la propria autorevolezza. È chiaro che però la direzione è quella, carta stampata che del resto nei siti evita accuratamente di inserire proprio non nella parte che se tu hai l'abbonamento puoi accedere alla parte stampa che puoi vedere il PDF del giornale, ma nella testata solo web evita accuratamente di lasciare creare spazio per la critica. Lì ci sono solo informazioni, ci sono un po' di marketing e anche lì, anche in questo senso qua, le grandi testate dovranno più o meno liberarsi di questa loro interruzione. Ma venendo a quello che tu dicevi prima, il ruolo della critica è comunque fondamentale, perché il ruolo della critica per me non è che esistano spettacoli belli, brutti, cioè a me piace vedere tutto, però avere la capacità di capire. Cos'è che faccio un critico? Se a te piace l'ultimo complesso che arriva dall'Inghilterra e noi sappiamo che dureranno 2 anni, eccetera, eccetera, la critica riesce a incanalare quel complesso in quel contesto di carattere produttivo musicale e a dare non i giovani, perché
naturalmente poi i giovani non è che leggono molto internet, usano molto i social network, per cui c'è questo tam-tam che esiste per creare successo, ma il critico deve mandare dei messaggi che poi possono comunque arrivare a chi ha l'interesse e dovrebbe avere interesse a usarli. Perché il marketing, soprattutto nella musica non dobbiamo nasconderlo, i processi di marketing sono molto sofisticati, sono molto forti, lo sono del pop, lo sono del rock, lo sono della musica classica, cioè io devo competere con cantanti che non prenderò mai dal mio teatro perché non li disestimano profondamente, ma sono i cantanti che vendono più dischi e che fanno della contromusica, non faccio nome perché dite, ma sono cantanti che sono quelli che vanno per la maggiore, cioè le major discografiche. Il disco è ormai una cosa per collezionisti, a me piace, colleziono, mi compro molti CD e DVD. In prospettiva futura io credo che tutte queste piattaforme saranno completamente eliminate perché ci saranno delle possibilità anche per dei matti come me, di persi anche a vendere, importante che sono per libretto o altre cose, ma comunque sono destinate a morire. Però siccome il mercato c'è ancora una richiesta, allora che cosa si fa? Si creano dei mostri, veri e propri mostri di carattere musicale, dei mostri che vengono imposti, dei mostri che vengono lanciati con grandi campagne, e su questo la critica, soprattutto straniera, non italiana, la critica ha un ruolo fondamentale, perché deve dire questo è un prodotto di marketing che durerà 2 anni. Noi vediamo cantanti che nascono e muoiono nel giro di poco tempo, ma che guadagnano tantissimi soldi. Il mio pubblico, perché io sono interessato? Perché il mio pubblico mi chiede: ma perché non mi porti quei cantanti lì? Prima perché costano una paga di soldi, secondo perché non farebbe mai le prove, e perché poi se tu lo senti, perché noi abbiamo sentiti, dopodiché tu dici: ma è tutto qua? Perché questi miti nell'ambito di una economia globale, cioè noi adesso ci stiamo muovendo in questi anni, non so se dico una banalità, in un mondo che non ha limiti, cioè quello che facciamo noi nel nostro paese, noi sappiamo in diretta cosa fanno in tutto il resto del mondo, quali sono i cantanti che vanno di moda, che cosa si fa adesso a New York piuttosto che a Chicago, a Pechino o a Città del Capo, o quali sono i festival o quali sono i cantanti, cioè ci muoviamo in una cifra globale totale. In tutto questo, quale possibilità ha una persona io mi riferisco ai giovani o agli appassionati, a difendersi? Questo è perché l'appassionato non deve avere le competenze che ha un critico, un organizzatore come noi, un appassionato deve avere la possibilità di accedere a delle piattaforme in internet, dei giornali, dove ha la possibilità di poter scegliere o di capire quello, cioè, se a uno gli piace la cattiva un certo tipo di musica, io non dico che quello lì sbaglia perché gli piace quello e gli piace l'altro, ma deve capire che tipo di musica è, perché dietro quella musica c'è un affare, cioè non c'è una musica che non abbia un aspetto di carattere economico, un aspetto di carattere industriale, imprenditoriale, di marketing, di comunicazione. Cioè, allora in questo ambito qua è fondamentale che uno abbia la possibilità di farsi, di costruirsi un parere, qualunque esso sia. Non è che per me, qualsiasi tipo di musica io lo ascolto anche perché ho questi fallamenti, cioè con il mestiere che faccio io devo conoscere quelli che sono i meccanismi sociali dei giovani, le cose ai giovani piace, la tipologia di musica, perché cerco sempre di inserirmi anche nel contesto, perché siamo sempre alla ricerca di un nuovo pubblico che è necessario per mantenere anche una tipologia di musica. Mi piace vedere le coreografie di questi concerti e cercare di vedere come queste coreografie possono essere poi trasferite in una drammaturgia nuova per fare in modo che opere vecchie che hanno significati contemporanei possono essere anche accettati un po' inghiottiti dal mio pubblico normale, ma possono essere invece d'approccio, di appeal per un pubblico. Ecco, in tutto questo non trovo un appoggio critico, non trovo neanche un appoggio di comunicazione. È difficile, perché? Perché nei giornali, non tutti i giornali ci sono mantenuti l'integrità dei posti di lavoro nell'ambito culturale. Le prime pagine che vengono tagliate nei giornali
per esempio non in tutti, non in tutti, ma spesso però anche lì se non vengono tagliate le pagine vengono tagliate le risorse umane a disposizione, e in questo caso qua la risorsa umana è fondamentale, perché l'articolo scritto più importante è dopodiché per certi aspetti a noi ci fa anche più comodo, perché non so, passiamo comunicati, cioè passi comunicati va bene fino a un certo livello, dopo io devo avere, cioè si devono avere tutti la possibilità di dialogare, di avere un rapporto dialettico con le testate. Questo è so che tu non sei d'accordo su questo, ma poco spazio sui giornali, ma stiamo per esempio nel seminato, cioè nel tuo settore che è la lirica, la domanda provocatoria è questa, cioè stiamo ovviamente, parliamo dell'Italia, non parliamo dell'estero, perché un giornale dovrebbe ospitare una recensione di un'opera lirica, per esempio, perché quanti lettori leggerebbero quell'articolo? Recentemente Barico, un simposio in Europa dove si parlava proprio del tema della comunicazione della lirica, diceva che la lirica in realtà come formula di espressione sta morendo, cioè non è più capace di comunicare se stessa, non è stata in grado di rinnovarsi, è come rispolverare la vecchia argenteria del Settecento, e quindi sempre meno gente andrà ad ascoltare un concerto o un'opera lirica. Quindi, vista da parte dei giornali, perfetto, diamo uno spazio perché riteniamo che sia dal punto di vista culturale importante parlare di quell'opera, ma quanti lettori di quel giornale andranno a vedere quell'articolo? Non può anche essere questa, come dire, una responsabilità che va almeno condivisa con l'origine, cioè con l'offerta stessa, perché comunque è evidente, diciamo, che i teatri lirici sono sempre, so che la Fenice è un esempio virtuoso, ma nel panorama nazionale sono sempre più vuoti. Sono stato nominato presidente dell'ANFOS un mese fa, ed è l'associazione che raccoglie le 12 fondazioni liriche, 2 restano fuori, Santa Cecilia e la Scala, che sono speciali. Uno dei compiti che mi sono assunto è quello di manifestare come spesso luoghi comuni su questo mondo diventino delle cose normali, cioè, gli enti lirici sono vecchi, gli enti lirici producono spettacoli per vecchi, gli enti lirici fanno spettacoli vecchi, perché fanno titoli diciamo così, che non hanno nessun interesse. 10 minuti vi dimostro il contrario. Barico dice, ma perché? Quanti lettori? Io ti faccio questa domanda, quante persone che sono venute allo spettacolo? Io faccio in media, quando abbiamo 950 posti, le nuove produzioni mi portano 4.500 persone, tra abbonati, tra lettori, molti di Venezia. Faccio 10 nuove produzioni in abbonamento e più faccio molte altre, quelle che faccio fuori abbonamento vengono solo turisti, vengono stranieri o altri italiani. Io faccio più spettatori della squadra di calcio della mia città, che è Venezia, che voi sapete adesso, ma non so dove andrà, mentre in serie lì faccio molti più spettatori. Ho immagine, porto ragazzi giovani che, voglio dire, ma non c'è neanche paragone. Ho più spettatori della Vegher, che è arrivata terza o quarta, adesso non so, che è la squadra di basket, una delle squadre di basket importanti, io ho più spettatori di questi. Ho spettatori che hanno una volontà, una capacità di acquisto molto più ampia, e che se magari sul Corriere della Sera, sulla Stampa, sul Gazzettino vedesse una critica, comprerebbe il giornale. Allora il discorso che faccio è: ma quanti di quei giovani che vanno a vedere i concerti rock comprano dopo il Corriere della Sera? Perché se tutti quelli che sono andati a vedere il concerto di Vasco Rossi, che c'è stato sabato scorso a Padova, e che ha occupato pagine e pagine di giornali, avrebbero sistemato sicuramente, avrebbero raddoppiato, triplicato la tiratura dei giornali che hanno dedicato tutto quello spazio. Non è così, perché quei ragazzi che sono andati lì, anche anziani come me, che avrebbero dovuto andare, non potevano per ragioni di impegno andarci,
ma sicuramente non è che ti porta più, è sbagliato questo. Funziona la dimensione dei giornali inglesi che dicono questo è lo spazio per lo sport, questo è lo spazio per la musica lirica, questo è lo spazio per la musica sinfonica. Musica lirica, musica sinfonica, che secondo i dati SIAE, non quello che dico io, sono le uniche due forme di spettacolo che di recente hanno aumentato spettatori e hanno aumentato gli incassi. Il teatro di prosa stagna perché si parla della lirica, ma anche il teatro di prosa viene in qualche maniera, fa attività eccetera eccetera, ma ha più spazio perché la critica di prosa è più, diciamo così, equilibrata rispetto alla critica di musica, perché la prosa ha una tradizione non di, cioè uno non va a vedere uno spettacolo e lo stronca solo perché dice da quel cantante eccetera eccetera, ma è più oppure io quando leggo le critiche cinematografiche, no? Di film che avranno meno spettatori di un mio ciclo di spettacoli di Tosca, perché dopo lo vedo anch'io e vedo che se ne parla, se ne dice, perché è giusto che sia così, perché comunque bisogna sostenere la cinematografia del nostro paese, bisogna fare in modo che se tu non sostieni i giovani tentativi non arriverai mai ad avere poi nuovi Fellini, nuovi ritornatori eccetera eccetera, la devi sostenere una motricità. L'attenzione che viene fatta anche a queste opere modeste, ma è sicuramente molto più seria rispetto a quella che viene riservata a spettacoli, io parlo del mio teatro, ma anche a Torino, ma anche a Bologna, cioè il mondo delle fondazioni liriche italiane in questo momento, negli ultimi 2 anni, ha dovuto tutto per non morire, perché eravamo già, mancavano 2 giorni alla morte, e ha dovuto completamente rifarsi, rivedere, ma non farlo rivedere di Luca, proprio rivedere tutto, e come l'hai fatto? Intanto ristrutturando un po' i meccanismi produttivi, ma soprattutto anche puntando a delle nuove caratteristiche di produzione. Perché? Io vi faccio una domanda, ma non con la risposta, ma perché in Cina, che è la nazione più distante che esista dal nostro concetto culturale, ogni città che ha 1,5 milioni di abitanti si costruisce un teatro d'opera? Non ho mica ancora capito. Cioè, ci stanno costruendo decine di teatri d'opera in Cina, tutti i nostri giovani che non trovano lavoro da noi vanno tutti in Cina. Ma perché io adesso sto organizzando a Muscat nell'Oman una tournée dove nello sceicco si fa un teatro lirico per sé, ma perché ad Abu Dhabi si fanno i teatri lirici, ma perché dove c'è un minimo di cambiamento economico si costruiscono teatri lirici? Perché la risposta è presto detta, è l'unica forma di spettacolo in cui una persona si riconosce immediatamente qualsiasi lingua parla. Quando dice che sono spettacoli vecchi e la lirica è finita, no, è diverso. Barrico parte da un principio vecchio di vedere la lirica, è un grande scrittore, è un amico tuo, ma vede questo mondo come un mondo suo, personale, poetico. Lui non ha mai, quando ha fatto quell'articolo famoso in cui diceva basta finanziare gli enti, dobbiamo chiudere, va bene? Ma ci sta questo, mi devi dire, siccome noi siamo complessivamente 5.476 dipendenti, mi devi dire prima dove mi metti, poi mi devi dire di tutti i conservatori che ci sono in Italia che cosa vogliamo fare, poi mi devi anche spiegare perché noi dobbiamo lasciare il monopolio siccome le principali biblioteche di musica sono in Italia, musica intendo spartiti d'opera, di sinfonica, perché esiste Beethoven ha scritto 9 sinfonie, ma Scarlatti ne ha scritte di più, Albinoni ne ha scritte di più, Vivaldi ne ha scritte di più, su tutte qui, per non parlare della scuola napoletana. No, cosa succede? Succede che siccome qui c'è un discorso economico, che è il discorso che dicevo prima, perché non si possono fare sempre traviate, tosche, questo è vero, non si può sempre 9 sinfonie di Beethoven, ma è inflazionato il mercato, io cosa devo? Devo allargare non è solo un allargamento di conoscenza di che cosa è successo prima, dopo o anche durante, perché non è che
esisteva Mozart, ma Mozart esisteva perché c'erano tanti altri compositori attorno a lui. Se dopo andiamo a vedere queste opere, allora noi quando ascoltiamo le opere di Mozart dico ma Mozart ha preso lì, ma Mozart ha preso lì. Non è stato solo Rossini che copiava se stesso gli altri, ma tutti hanno preso un po' dagli altri. Cioè, se poi paragoniamo le musiche di Bach e andiamo a vedere con le musiche di Vivaldi, allora vediamo, ma non è questo discorso, cioè si sta allargando adesso, che cosa sta succedendo? Sta succedendo che tutte le musiche dei nostri grandi compositori vengono eseguite in maniera impeccabile dal punto di vista musicale, meno da quello, diciamo così, vocale, da inglesi, tedeschi, svizzeri, olandesi, ci stanno importando qui dischi complessi vocali, produzioni musicali intere, per tutte del nostro repertorio. La riscoperta di questi autori è al di fuori. Poi c'è un altro elemento che stiamo riscoprendo adesso e che vuol dire è chiaro che bisogna avere un po' di coraggio. Noi ce l'abbiamo, ma un po' tutti in Italia ce l'abbiamo. Cioè dobbiamo riconoscere che quando io metto in scena Traviata, cioè quando mi dicono che è polveroso, che c'è la patria che è vecchio, allora io vedo che cos'è la trama della Traviata, okay? E come posso vedere questa trama adesso e quali sono gli elementi di contemporaneità. Ma perché piacevano le opere allora? Le opere piacevano perché andavi direttamente a quello che era il modo della sensibilità della gente. La modernità dell'opera, è il mio lavoro, è chiaro che io cerco di vendere la mia merce, non è la mia merce, è la mia merce, la mia passione, ma anche quello che poi in giro per il mondo viene percepito. Se io io analizzo il Rigoletto, allora, per non parlare poi del film sull'orchestra che stanno facendo adesso gli americani, se io analizzo il Rigoletto, è la storia di un padre, Gobbo, di cui gli rapiscono la figlia, gliela violentano, gliela restituiscono, paga un killer perché ammazzi quello che ha violentato la figlia si offre come vittima per non far uccidere il principe Luca di Mantova che l'aveva violentata, e lei si offre siccome innamorata. Oh ragazzi, è chiaro che se io quest'opera qui la faccio come la faceva Zeffirelli, è chiaro che non c'ho pubblico, ma se la faccio in maniera diversa, cosa c'è di più attuale? Se io penso alla Madama Butterfly, a tutto quello che c'è, il turismo, alla polemica che c'è adesso a quello che sta emergendo, grazie anche un po' a tutta la grande comunicazione, al turismo sessuale, ai problemi di sesso con i minori, cioè non è che se lo sono posti già a suo tempo in anticipo. Che cosa devo fare? È chiaro che non posso fare, io non farò mai come non abbiamo fatto la Butterfly come una cosa dolcinata, faccio una cosa forte, faccio una cosa in cui la gente va lì, rimane rabbrividita di quello che vede, ascolta una musica strepitosa, ma io ai ragazzi giovani che vedono, io quando ero giovane io c'era l'indice dei film proibiti, una volta sono andato a vedere un film proibito dai padri salesiani nascosto, ho detto ma cos'è questo qua proibito? Non c'è niente, chissà cosa pensavo di vedere, era un film proibito. Adesso voglio dire che uno può vedere di tutto. Com'è che io faccio crescere i miei figli, i vostri nipoti? Li faccio crescere dando degli spettacoli che gli diano la possibilità di capire anche criticamente quello che sta accadendo. L'opera lirica italiana, l'opera lirica in generale è fondamentale in questo. Se dobbiamo parlare di libertà, che cosa c'è di grido di libertà contro le tirannie, di più bello, di più interessante, di più moderno del Fidelio? È chiaro che se io lo faccio, come dire, in maniera tradizionale la cosa non funziona. È anche qui che vale la comunicazione. Però mi trovo di fronte, io sono molto amico di Damiano Micheletto, veneziano, è appena stato fischiato, purtroppo non l'ho vista a Londra perché c'era il giorno dopo, è stato fischiato durante il Guglielmo Tell, no? La gente se n'è andata a Covent Garden, era lo scandalo del giorno, no? Il Covent Garden aveva fatto
Motel, aveva affidato questo grande regista giovane la regia, le persone sono andate via dal teatro a metà perché c'era uno stupro. Allora io mi chiedo, io adesso ho detto tutto su Serenica, no? Perché dobbiamo fare un'opera con Kusturica, ma cavolaccio, cioè, io, a teatro, cos'è la vita? La vita è fatta di violenze, di amore, e mi devo scandalizzare dopo quello che è successo, cioè proprio quello che stavamo ricordando di 10 anni. Vuol dire, il teatro è di una modernità assoluta. I drammi antichi che noi stiamo ricostruendo e che, cioè, grazie anche a grandi registi, per fortuna purtroppo stranieri, ma anche adesso sta crescendo in Italia una classe di registi che sanno leggere quello che c'è. Cioè, quando io metto in scena questi drammi antichi dove Apollo si vuole portare a letto il giardino tutte le ninfe, dopo c'è l'altro che l'ammazza, questa che si trasforma in un altro, quest'altra, cioè opere che attraverso una finta classicità i cui topoi allora nel 600, nel 700 venivano ben compresi dal pubblico di allora. Adesso purtroppo abbiamo perso un po' di conoscenza perché la mitologia non appartiene a tutti. Come devo fare io? Allora io cosa faccio? Tolgo la barriera della mitologia, ti faccio vedere le cose come stanno. Ma sai la gente come si diverte? È che non venite a teatro. Allora, cos'è il mio compito? Il mio compito è comunicare, venite e non vi annoiate. Che cos'è che devo avere bisogno? Ho bisogno di avere anche dei giornalisti che mi aiutino, non sempre mi aiutano. Perché? Perché, come dicevi all'inizio, anche qui bisogna avere delle competenze cioè, se un giornalista sportivo, se parla, non so, Maradona piuttosto che un altro, sa cosa dire, ma se parlo io, come riesce a trasferire se non ha? Questo è difficile perché i giornali, allora io dico, non danno spazio ai giornali, non datecene per niente, ma dopo non è assurdo. Non pensate che poi la gente li come, perché se io penso che i giornali inglesi, noi siamo vissuti con almeno io sono con il mito dei giornali inglesi, poi quando siamo andati a vedere cosa fanno questo mito sono un po' adeguato, a ribasso, ma i giornali inglesi che io cerco di leggere, sempre se muore un grande artista, fanno il necrologio, ogni settimana ci sono pagine di necrologi, ma scritti sui grandi artisti morti, quando ci sono delle prime covengate, ne parlano, ma anche l'English National Opera, anche la British Opera, cioè spesso i giornali, ma non è una critica, è un dato di fatto, cioè si limitano agli eventi. Se faccio scandalo, allora i giornali ne parlano. Io cerco come dicevi tu, di cercare di fare scandalo senza fare scandalo, cioè di cercare di lavorare e di far capire e di portare persone a teatro, e quando vengono a teatro, cioè tedeschi, francesi, inglesi, cioè è l'unica forma universale, che non parlo neanche dell'importanza che ha per l'Italia l'opera lirica, non lo parlo, è l'unica forma di spettacolo che si canta in italiano in tutto il mondo, no? Cioè Shakespeare si traduce in tutte le lingue, Verdi no, i cinesi lo cantano in italiano, il loro italiano, ma lo cantano in italiano. Ma è una cosa che quando la gente viene, io la obbligo a venire, le scolaresche però le preparo prima, i giovani li preparo prima, e diamo biglietti a basso prezzo alle persone che nella nostra città, ma in tutta la città metropolitana possono venire, ma fanno a gara poi per avere la seconda volta i biglietti. Perché? Perché l'altra cosa che non abbiamo considerato è che quando tu guardi l'internet è straordinario, guardi la televisione è bellissima, vai al cinema è stupendo, ma quando tu vedi uno spettacolo dal vivo, cioè tu vedi 70-80 persone che suonano, 40 persone che cantano, coro, anche di più, ma è un'emozione che tu non riesci a captare l'emozione che hai. E allora, ma cosa c'è? Il teatro, al di là di Barrico, al di là dei giornali, andrà avanti, sì, perché non riesce a fermarlo. E se mi chiudi il mio teatro ci sarà qualcuno che farà delle arti, si metteranno d'accordo, perché è talmente forte il messaggio che comunque andrà. Il problema è che se avessimo un
come esiste in altre forme di spettacolo, anche un coordinamento di comunicazione più generale, potremmo ottenere dei risultati anche noi migliori dal punto di vista del botteghino, dal punto di vista anche di quello che poi il cambiamento, migliori di quelli che abbiamo adesso. Si possono fare domande? Sì, prendiamo un punto e poi apriamo, perché mi sembra che sia molto interessante dal punto di vista. Ecco, io non credo che un articolo, una recensione di un critico possa spostare il pubblico di un teatro, o almeno non è più così. Io penso che l'affluenza o meno, stiamo parlando ovviamente in particolare dell'opera in questo caso, dipenda invece in realtà da altri fattori che possono essere strategie di marketing, possa essere la stessa offerta del teatro qua. E insomma non voglio, è una questione di stile, parlare della Fenice, perché sicuramente ho trovato una serie di formule interessanti e che vi rendono una sorta di mosca bianca nel panorama, facendo paragoni con dei teatri simili, non il teatro della Greco di altro genere. Quanto allo spazio, come dicevo prima, io ho l'impressione che si dia, su questo sono d'accordo con te, si racconta molto più volentieri il personaggio che quello che lui che la sua opera, no? Più che la musica e il musicista. E anche quando stanno sulla lirica si parla di personaggi, diventano personaggi nel momento in cui si contaminano, no? Quindi si contaminano con la televisione, si contaminano con altri ambiti. Ecco, uno degli aspetti che io vorrei chiudere con questo spunto che mi interessava molto, molto dibattuto soprattutto anche nelle fondazioni liriche, è quanto sia giusto o sbagliato. Cioè c'è chi dice dobbiamo insistere sulla purezza dell'offerta musicale, l'opera deve essere l'opera appunto, chi invece spinge su compenetrazioni, fusioni, contaminazioni di altri generi, eventi che fondono lirica con altre cose, lirica che va in televisione, spettacolo all'interno del teatro, insomma c'è un po' di dibattito anche allo stesso tempo della comunità musicale, e volevo sapere la tua opinione su questo. No, gli stenti, cioè, cerco di non fare degli esempi su quello che dici tu è giusto, cioè, un articolo di un critico per quanto riguarda noi non sposta nulla, cioè quando noi abbiamo già il teatro pieno l'80% quando andiamo in scena, un articolo di un critico positivo o negativo non mi sposta. Però siccome io ho a che fare con una comunità di utenti vasta, un articolo è importante per dare valore alla mia attività. A volte funziona di più una stroncatura, cioè uno dice ma no, è successo uno schifo, c'è questo, quell'altro, tutto l'altro che voglio andare a vedere, non ho proposte. Cioè a volte la stroncatura è più, tu ricordi il maestro Pugliese, però aiuta, perché nell'ambito del lavoro di marketing, di comunicazione, un articolo serve di critica, non è indispensabile, ma è molto molto utile in preparazione. Quello che dicevi tu, è chiaro che la comunicazione è comunicazione via stampa, via web, dopo comunicazione è anche comunicare il tuo progetto. Cioè, quando io lavoro alla Fenice da tanti anni, ho sempre cercato, chiaro che quando tu hai la responsabilità, tu cerchi di applicare, hai la possibilità finalmente di applicare, di produrre un tuo progetto. Ed è quello che abbiamo cercato di fare. La prima cosa che ho cercato di fare è togliere quell'area di sacralità che ha il teatro. Il teatro è sacro di per se stesso, ma come si va in chiesa a visitare, tutti devono venire in chiesa e cioè, tutti devono entrare, non c'è niente di sacro. È aperto a tutti, il teatro è per tutti, perché il teatro è una cosa di carattere popolare nel senso alto del termine, cioè per tutti. È chiaro che come me li vado a prendere io queste persone? Sulle contaminazioni, cioè a me piacciono le regie molto spinte, molto moderne, le regie che fanno discutere, le regie che vanno alla radice dei contenuti delle opere che facciamo. È chiaro che non possiamo fare tutto questo, perché devo tenere conto anche della sensibilità, per cui
dopo una regia di Kara Walker gli metto un Pizzi e dopo un'altra regia di un'altra gli metto un'altra, cioè cerco di alternare in modo tale che certo che quando in ottobre faremo il prossimo Flauto Magico di Micheletto, sarà duretta, ragazzi, però dopo gli do Domeneo, di un regista abbastanza classico, per cui spero nel giro di un mese di capitalizzare quell'apporto, diciamo così, che ci sarà, quel non apporto da parte di alcuni cosiddetti abbonati fedeli. Ma cosa che ho fatto è non contaminazione, ciascuno deve fare il suo, io devo fare bene il mio e cercare di interpretare, però non è detto che nel mio teatro non ci debba venire altre persone. Cioè, faccio un esempio: sabato abbiamo fatto un concerto con Mogol, che è ancora strepitoso, c'è un personaggio straordinario, con un congresso che ha creato lui, sai che lui ha questa farma nella sua casa vicino a Umbria, e ha portato le canzoni di Battisti con lui che parlava, e lì ho fatto Ligabue, cioè la sera dopo abbiamo dato un premio a Gualtiero Bertelli, non so, quelli che sono di Venezia, un grande chansonnier popolare, anche lui popolare, molto impegnato, con uno spettacolo di canzoni, e si intitolava, mi piace molto il titolo, Negri, Froci, Ebrei e e col testo di Gian Antonio Stella. L'ho fatto, la gente era entusiasta perché poi era una via di meta. Abbiamo dedicato questo festival al dialogo tra le differenti culture, cioè abbiamo fatto, per esempio, per quanto riguarda la comunicazione, noi facciamo una maratona all'interno di questo festival dove commissioniamo 40 pezzi e 40 compositori diversi. Quest'anno abbiamo fatto a compositori israeliani, iraniani, azerbaigiani, greci, cioè abbiamo cercato di mettere assieme tutti quelli che sono in guerra, abbiamo cercato di mettere assieme, abbiamo fatto un network, la rete ci serve perché gli iraniani che non hanno potuto venire sono collegati con noi con la rete, e quindi l'importanza della rete, e stiamo facendo un network permanente di compositori in tutte queste aree del mondo, in attrito tra di loro, ma dove i compositori si parlano, perché la musica, cosa fa la guerra per la musica? Sì, ci sono state guerre per la musica, ma in questo momento c'è, soprattutto da parte dei compositori contemporanei, la voglia di parlare, di cercare esperienza, di comunicarsi. E io apro il teatro a tutte le forme di spettacolo, faccio musical, ma devo farlo perché se io faccio entrare, cioè, quando faccio i concerti rock, cioè, mi vengono gente che dice: ah, ma però qua ci posso venire, se fai anche questo vuol dire che devo creare il pubblico per gli spettacoli miei, un pubblico diverso, un pubblico nuovo, perché non devo mai smettere di cercare un nuovo pubblico, soprattutto nella musica barocca. Quando la gente viene a vedere la musica barocca e vede i commenti, vede le cose che facciamo, anche se non ha mai visto nessuna opera lirica, è entusiasta, poi siccome ne facciamo poca, me la chiede di aspettare un altro anno. E quello che devo fare, questo bisogna farlo, cioè io lo posso fare prima perché è sempre stato fatto. Io mi ricordo che per esempio ero giovane, ma quando Franco Farias organizzava i concerti jazz allora, e ho sentito Ray Charles, Ornette Coleman, Duke Ellington, sono riuscito a sentire, e li portava lui perché riusciva a portarli a Milano, non so dove, da noi aveva trovato un sovrintendente molto riconosciuto, molto aperto alla musica, e noi andavamo a concerti sinfonici e anche concerti jazz. Cioè, ho visto, e questa è la tradizione, poi l'ho sempre continuata, ho avuto dei capi, dei responsabili che mi hanno ancora incanalato, e comunque lo farò. Cioè, è chiaro che io adesso ho scritto 2 volte a Vasco Rossi per dire: ma perché non vieni solo con la chitarra, annunciamo il concerto il giorno prima, vediamo quanti biglietti vediamo. È chiaro che io cerco di farlo, ma perché? Perché ci sono tutti grandi cantori. Paolo Conte c'è stato, tutti sono stati grandi cantori, anche stranieri. Elton John, quando abbiamo inaugurato la stagione, nella prima stagione, nella prima settimana inaugurale felice, abbiamo messo Elton John. Abbiamo pensato, lo mettiamo con la nostra orchestra? No, perché lui ha già cantato, ha già fatto un sacco di concerti in giro per il mondo con orchestre sinfoniche. La cosa nuova è che lui venga lì solo col pianoforte e canti da solo. Madonna, ma io non l'ho mai visto tremare così tanto. Lui viene spesso a Venezia, c'è a casa, ma aveva una FIFA i primi 20 minuti quando è entrato, che ha visto il teatro pieno e solo il pianoforte davanti, non è mica come un concerto rock, era una cosa diversa.
una cosa che a proposito di questa cosa mi ha fatto venire in mente un pensiero, cioè sul tema della maturità del pubblico. Quindi non parliamo solo dei critici musicali, dei giornalisti musicali o dell'offerta musicale, ma anche della maturità del pubblico, nel senso che in questo momento il pubblico è bombardato da ogni lato, da una miriade di offerte musicali di diverso genere e da ogni fonte possibile. Recentemente un collega intervistando Robert Plant gli chiese: ma perché non fai l'altra Forever? Starà lui Forever? E lui ha risposto: e chi se ne accorgerebbe adesso? Cioè come se adesso le emozioni di Battisti non andrebbero così tanto alla radio. C'è anche un tema che appunto fosse un pubblico che è diverso rispetto a quello di prima, che è talmente bombardato e inflazionato nelle cose che sta ascoltando, che vuole vedere, non più abituato, probabilmente anche uno spirito critico, forse anche su questo hai ragione, la mancanza del critico questo in qualche maniera ha contribuito. Io pongo anche un problema di maturità del pubblico, non solo di device generazionale, ma anche di maturità del pubblico che sono complesso. Guarda, sai, il pubblico ha sempre ragione. No, io litigo col pubblico e se è del caso anche lo mando a quel paese e dico che non ha capito niente. Se la motivazione del pubblico non è corretta, se uno dice non mi è piaciuto, se uno proprio spiega che ho sbagliato a fare questo e non mi dà gli elementi giusti per farmi comprendere l'errore, io dico guarda, non sta più venendo, sta cagando. Non abbiamo bisogno di questi qui che mi insegnano a me il mestiere, io voglio che mi insegnino a me di migliorare il mio mestiere, perché se no facciamo due cose diverse. Se uno mi dice, ad esempio, abbiamo fatto un'opera barocca, ma perché non hai preso quella cantante e hai preso quella? Ma se preso quella cantante può cantare di quelle opere, di quelle aree, ne può cantare una e mezza. E comunque se anche gli avessi dato, dopo la metà del primo atto avrebbe dovuto dichiarare forfait perché è una voce diversa, è bravissimo a fare un altro repertorio. Questa è la mia competenza. La maturità del pubblico sta a me a aiutare a maturare il pubblico con le scelte culturali di progetto che faccio. Se io abituo il pubblico e questi due operatori culturali hanno le proprie responsabilità, se abito un pubblico sempre alla stessa minestra, il pubblico vorrà sempre la stessa minestra e mangerà sempre meno perché sappiamo che bisogna cambiare. Se invece è lo stesso principio di quando c'era la medicina da piccolo, se la medicina, cioè quello che mi fa bene, che è efficace per me, una volta te lo metto in un dolce, una volta te lo metto nel caffè, una volta te lo metto nel gelato, allora tu cominci a migliorare, a maturare, stare meglio. È chiaro che questo cioè quando io studio marketing, io sono laureato in filosofia, la filosofia è la più grande fucina di idee di marketing, perché da tutto nasce, per me non so, da lì. Però le cose basilari nel marketing sono quelle, dopo dipende dalle strategie di applicazione e delle capacità umane che tu hai nel sviluppare i progetti di marketing, ma se tu non parti da delle regole consolidate e tu non riesci ad aumentare il tuo prodotto, dopo io studio quello che fanno gli altri prodotti di massa, per lanciare i prodotti di massa, per capire come posso fare io, è fondamentale questo, no? Però sono io che devo aiutare il pubblico, questo è un compito mio, il pubblico è maturo se io lo riesco a farlo maturare, se riesco attraverso percorsi a fare sì che il progetto che faccio maturiamo io e lui assieme. Per coronare questo ragionamento, Frank Zappa dice: la maggior parte degli articoli di musica, almeno nel caso di rock, sono scritti da persone che non sanno scrivere, che intervistano persone che non sanno parlare, per persone che non sanno leggere. Sono d'accordo. Perfetto. Verdi hanno pubblicato, è stato acquistato di recente attraverso un'attività di crowdfunding, che questo è importante, una serie di lettere di Verdi scritte al suo amico milanese va bene. Mi pare che fosse, non so se la stampa, non so, oggi pubblicavano alcune di queste lettere. C'è stato un giornalista che se n'è andato a leggere, per pubblicato lui in anteprima. Dopo la Hit, qual è una delle opere più famose di Verdi? La Hit, no? Tutti, chi
chi ha il coraggio adesso di mettere forse che lei un capolavoro. Quando c'è stata la prima La Scala, gli hanno stroncata. Hanno scritto che era musica wagneriana, che non era la solita musica di Verdi, che Verdi aveva perso le sue capacità melodiche. Gli hanno detto tutti i colori e Verdi ha detto ma secondo me hanno sbagliato. Poi sarà la storia a decidere. Cioè, lui aveva già incassato i soldi per il Cairo, già La Scala aveva strapagato per avere una finta più seconda prima, per cui lui aveva già portato a casa il risultato. Ma siccome lui conosceva, era molto critico con se stesso, sapeva quali opere erano più riuscite o meno, questa è la ira, che non si è neanche posto il dubbio di chi avesse ragione se lui i critici. La storia dopo... Sentivo c'era qualche collega che voleva fare delle domande, a me fa piacere se qualcuno vuole intervenire, altrimenti andiamo avanti noi rapidamente. No, volentieri, grazie. Mi spiace perché chiaramente torno indietro, perché le domande erano attinenti alle cose che stavamo discutendo 25 minuti fa, ma al di là di quello, volevo rispondere subito a quest'ultima della Ida e del fatto che era stata criticata, per esempio dicendo che anche i Beatles li avevano stroncati quando sono la prima volta, ma al di là di quello. Volevo dire una cosa, parlava della comunicazione, del fatto che non c'è comunicazione sul teatro nel senso di lirica e quindi di conseguenza c'è meno persone. Intanto volevo sapere, lei ha citato i 12 enti, non ha detto persone, ha detto Santa Cecilia, non ne fa parte, così come La Scala. Volevo capire se l'Arena faceva parte dei 12 enti, penso di sì. E poi, fresca, perché venerdì scorso io ero all'Arena, l'Arena era vuota. Mi corregga se le dico che l'Arena credo che tenga 15.000 persone. 14.000, non mi sembra di molto. Comunque c'era il Don Giovanni, era la seconda del Don Giovanni, non era la 13ª, era la seconda, e l'Arena era piena di Loggione, chiamiamolo Loggione, diciamo l'ultimo anello, perché costa 20 euro, ed erano pieni tutti gli spazi che al massimo costavano 80 euro. Era vuota la platea, a parte le prime 8 file che l'ho contate, di persone che in gran parte adesso siamo invitati, poi era vuota. Forse non è una mancanza di comunicazione, forse sono i 170 euro di una poltrona a teatro, mi perdoni se mi permetto. È una domanda la mia, perché giustamente stiamo parlando di comunicazione. E forse sono anche i 17 euro di prevendita, perché è chiaro che se io voglio andare all'Arena me lo compro prima il biglietto, non rischio di arrivare là, perché non sono in Verona, rischio di arrivare là e non trovo il posto, quindi lo compro in prevendita. 17 euro, e come la vedo io, è tantissimo, è più del 20%, perché avevo preso un biglietto da 87. Sono tantissimi. Quindi forse comunicazione, sì, quanto si vuole. Io avrei potuto leggere qualcosa del Don Giovanni prima di andarci, non l'ho trovata in effetti, non l'ho trovata neanche dopo però, che probabilmente non è importante. Leggi a Rizzo e Pirelli, che vagamente questa cosa di dire che a lei ti piacciono moltissimo. No, non ho avuto questa impressione. Però, ecco, volevo dire, quindi non è una mancanza, sì, sicuramente c'è anche una mancanza di comunicazione, ma la gente non va a teatro, ma voglia dire la gente deve tornare al teatro, il teatro non è popolare, entriamo in questo ordine di idee, però, e mi chiudo perché non voglio dilungarmi, è vero una cosa meravigliosa, che all'Arena nessuno ti controlla, quindi tu compri il biglietto da 80 euro, il finito il primo atto, ti vai a sedere in terza esattamente, quindi è meraviglioso, è molto democratico, però insomma forse parliamo, magari se facessero degli altri prezzi si sentirebbero che No, il tema del costo, Sull'Arena, allora, in Italia ci sono 14 fondazioni riconosciute dallo Stato, 14 fondazioni liriche. Queste 14 fondazioni liriche, che sono governate da una legge e hanno finanziamenti pubblici, 2 hanno ottenuto un livello di specialità attraverso una legge particolare, che sono La Scala e Santa Cecilia. Le altre 12 fondazioni, che sono normali come la mia, sono riunite in un'associazione che si chiama ANFORS, l'Associazione Nazionale delle Fondazioni Liriche, e hanno fatto questa associazione che li rappresenta nei confronti del Ministero, nei confronti dei sindacati. Quando facciamo un contratto nazionale lo facciamo noi dell'ANFORS e vale anche per le altre 2 fondazioni. In queste c'è l'Arena di Verona. La Felice e l'Arena di Verona sono le 2 fondazioni del Veneto. Posso rispondere sul pricing. Il pricing è fondamentale per il successo e per
per fare in modo che i teatri devono essere sempre pieni al più alto prezzo possibile, senza dimenticare che noi, essendo finanziati dallo Stato, dal Comune, dalle Regioni, abbiamo un ruolo sociale anche nei confronti del pubblico che non si può permettere di venire a teatro. Questo deve essere chiaro, questo è chiaro per me. I 170 euro, il prezzo che costa, cioè noi abbiamo ad esempio il prezzo più alto è 300 euro, che è il concerto di Capodanno, abbiamo già venduto, ma lì è ma 300 il concerto di Capodanno è un prodotto di carattere televisivo, non è un prodotto teatrale, è un prodotto costoso, è un prodotto fatto per chi ha voglia di venire a vedere. Chi non può permettersi di venire a vedere a teatro se lo vede gratis alla televisione. Per cui il massimo del biglietto che facciamo noi è sui 180 euro per le prime. Il diritto di prevendita lo pagano solo coloro i quali comprano in internet, perché in internet c'è una società che si gestisce la trattativa, il passaggio, per cui abbiamo messo che al massimo non si può applicare più di 15 euro al biglietto. Infatti, perdoni, i 3 erano di consegna, che lei mi deve spiegare con un'email che cosa vuol dire la consegna. Allora, noi abbiamo un sistema di biglietteria, che questo è un sistema di biglietteria dove non esiste più la consegna del biglietto, cioè uno può avere il biglietto come c'è il biglietto ferroviario nel telefono, gli mandiamo direttamente una mail a casa, lui deve stamparsi le mail e deve portarsi la biglietta con le mail. Se non ha le mail paga €1 quando viene da noi, le mail le stampiamo noi ed entra con quelle mail, cioè abbiamo completamente il biglietto, cioè se vuole un biglietto, perché se vuole il biglietto, cioè io per esempio voglio il biglietto, ho catalogato tutti gli spettacoli che vedo col biglietto, col libretto, dove non c'è il biglietto mi pago 10 euro e ti stampo un biglietto. Okay, abbiamo fatto un accordo con la SIAM perché c'è il biglietto che ho posto, perché io di fatto il biglietto te l'ho già dato, è un servizio in più. Se io non vendo i biglietti a 180 euro, di solito fortunatamente li vendo, ma certi spettacoli a me capita di non venderli. Ho un monitoraggio, il pricing cambia, è come il biglietto dell'aereo, cioè da noi c'è il biglietto dell'aereo, prima lo compri e meno costa, e più vai avanti, più lo compri quando il giorno prima devi partire, ti costa tantissimo. Da noi è diverso, c'è un esame costante nella biglietteria per fare il price più giusto. Se ho sbagliato il prezzo, ho sbagliato la data, perché vuol dire, non è che mi facciamo il cerchio di mercato, ma quel biglietto lì io lo voglio vendere al più alto prezzo possibile, che può essere che sia 50 euro, può essere che sia, però non è che tu, se tu lo compri prima, ti prenoti il posto, vai lì, quando arrivi ti prendi quello che c'è. Noi abbiamo una cosa che tu dici me l'ho dimenticato, noi abbiamo un accordo con lo UAV e con l'Università di Ca' Foscari, che sono le due università più importanti. Siccome io sono stato giovane, io non avevo voglia di farmi l'abbonamento, io volevo andare a teatro, cioè marketing, cos'è marketing? Cosa facevi tu quando eri giovane? E perché i giovani adesso devono essere diversi? Ma cosa vuoi che io vada a prendere un abbonamento a un ragazzo che ha 18-19 anni? Se quello lì trova fidanzato o fidanzata, voglio venire a teatro, magari dice o non ha un cavolo da fare, o che lo sa, c'è qualche suo amico che canta, decide last minute di venire. Noi offriamo, basta che vengano all'ultima mezz'ora prima col libretto universitario, loro a 10 euro si comprano il miglior posto possibile. Ma noi abbiamo, io ogni tanto guardo lì solo per vedere 20-30 ragazzi giovani, non chiediamo giacca e cravatta, perché tranne alle prime e gala, se uno non ha la giacca e la cravatta io lo faccio entrare lo stesso, no? E si vengono, ma decine di ragazzi che vengono, aspettano tranquillamente i posti, c'è chi va in platea, uno va in loggione, cioè, e questa è l'attività che cerchiamo di fare noi, che è comunicazione. Noi mettiamo 15.000 posti, però io conosco nome e cognome a chi do di questi 15.000 posti, a 10 euro a tutti, e li vendiamo attraverso i consigli di quartiere, municipalità, non so come si chiama, attraverso il biblioteca, però abbiamo nome e cognome, perché per non fare in modo che ci sia, che poi uno si compra il biglietto, ci sono le code, quando noi ritardiamo di 1 o 2 giorni a mettere i biglietti, ci sono le proteste delle persone,
noi riusciamo a portare gente dalle isole perché cerchiamo di mettere, e questo è il teatro, cioè, non finisce mai. È chiaro che io ho un teatro che ha 950 posti e devo averlo sempre pieno. E l'arena cioè, è diversa, è grande, cioè, non comunque l'incasso che possono avere con tutte quelle persone che ci siano delle file vuote in platea magari è più alto del mio. Però io ho una soddisfazione, che pur avendo un teatro di 950 posti, sono la terza fondazione per incassi e billetteria in Italia. Prima c'è la Scala, seconda c'è 28 milioni di euro, poi c'è l'Arena di Verona sui 23 e poi ci sono io con i miei 8 milioni e 7 di biglietteria che con 900 posti e tutti gli altri sono indietro. E qui per quello dico, cioè, è il mix della comunicazione, del progetto, è tutto assieme che funziona. Qual è l'età media del tuo spettatore? L'età media del mio spettatore, non ho mai fatto questa ricerca perché io faccio spettacoli da 0,9 a, c'è stato un nostro corista, aveva una nonna centenaria e l'abbiamo fatto da 0,9 a 100. Tutte le prove generali le metto dentro migliaia di studenti, cioè mi abbassano molto, cioè io non posso tollerare di avere solo persone, diciamo, di cui io abbasso la media, essendo abbastanza vecchio. Io voglio vedere i giovani e faccio una grande attività con i giovani, sempre costantemente, per cui io ho tanti giovani che vengono, faccio spettacoli per loro e anche questo è comunicazione. Cioè, quando io, perché qui non ci ricavo, ma quando io porto 40 anni con 40 bambini che non stanno neanche in piedi, li metto 2 strumentisti che gli fanno attività di musica, le sale apolline sedute sui cuscini, io vedo che la situazione è enorme. Dopo le mamme vogliono ritornare, i bambini vogliono ritornare, c'è la coda e non posso farlo per tutti perché la musica è una cosa che purtroppo non si è insegnata alla scuola in Italia, è difficile poi, cioè, ma l'apprendimento dei bambini che non hanno neanche un anno della musica è straordinariamente immediato. Cosa che invece succede all'estero? All'estero noi siamo... Il fatto che dovrebbe tornare la musica a scuola. La musica a scuola dovrebbe tornare, spero adesso nella nuova legge sull'attività scolastica qualcosa c'è. Ma se io penso che in Cina ci sono decine di migliaia di pianisti, tu dici, ma perché decine di migliaia? Il mio terrore, io ho un incubo, non so se posso fargli, è che mi sveglio, vado al teatro, vedo solo cinesi. Dove sono capitato, mi sveglio, dove ho sbagliato? Ci sono talmente musicisti, cioè al Conservatorio di Venezia ci sono, alle scuole di musica ci sono coreani, cinesi che sanno cantare, suonare, amare, in maniera stratosferica, cioè hanno migliaia di persone contro le quali noi non potremo fare niente se non abbiamo una tecnica, perché la musica purtroppo è una cosa tecnica, cioè tu puoi farla, ma se non hai le basi ed è economia, ed è sviluppo, tu puoi fare entertainment, cioè, questi purtroppo hanno i numeri, lo sanno fare, e il terrore è che loro si sostituiscono a noi in toto perché noi arranchiamo. Ma sul palco ce ne sono e vecchi. mezzo. Sì, ma Parlavano di numeri, ma parlavano di musica di formazione. Vabbè, ma fanno musica per tutto. A proposito, prima parlando della sacralità del teatro, no? La settimana scorsa l'Inter riceveva 2 lauree honoris causa, Benedetto XVI, Papa Emerito, ha detto 2 cose. La prima, l'ho letto su un pezzo di quello di papà sul fondo, la prima è che la musica nasce, la vita, la morte, la musica nasce in realtà dall'incontro con Divino, l'incontro con Dio. E non è un caso che la grande musica lirica sia fiorita in paesi in cui fioriva la tradizione cristiana, cioè l'Europa. L'ho trovato un po' discutibile, un po' come collegamento. Mi interessava il tuo punto di vista. Ma direi, l'ho letto con molta attenzione, Papa Benedetto è un musicista provento, è uno che sapeva leggere partiture, che si intendeva. Sant'Agostino diceva sempre
chi canta le cose sacre prega 2 volte, cioè la Chiesa è sempre stata fucina di musica musicista. La frattura nasce nel momento in cui il rito non si svolge più in lingua latina, ma si svolge nella lingua del paese. Questo ha creato una frattura completa nei confronti del sostentamento da parte della Chiesa cristiana cattolica nei confronti della musica. La Chiesa protestante aveva già eliminato da subito perché subito era stata tradotta dal in tedesco, subito erano stati prodotti oratori in tedesco sacri, ma noi abbiamo vissuto come questa come una frattura. È vero, la musica come si è sviluppata dal Medioevo ad oggi, si è sviluppata essenzialmente in luoghi religiosi. È chiaro che dopo, nell'evoluzione generale, cioè quando tu vuoi sviluppare e tu vuoi collegare la musica anche a un fatto di carattere non religioso laico, è chiaro che oppure quando questi grandi compositori da Gesualdo da Venosa, che scrisse ben mottetti eccetera eccetera, ma aveva una vita un po', diciamo così, quantomeno curiosa dal punto di vista dei comportamenti, cioè è chiaro che tu, e puoi portare qualcos'altro, è chiaro che tu porti questa musica religiosa e la porti in un contesto laico, da cui nascono di tutti i colori. Venezia, anche questo, Venezia e Napoli sono state e sono tuttora fucina di cose straordinarie da trovare. Faccio un esempio: Monteverdi, allora, la cappella marciana, la Basilica di San Marco, era la cappella dei dogi, non era la sede del patriarca, perché la sede del patriarca era Castello. La chiesa ducale era la chiesa dove si svolgevano, cioè non dipendeva dal patriarca, ma dipendeva dal doge, sicché aveva la possibilità di fare quello che voleva, aveva una libertà, perché viene qui, perché ha soldi e la libertà di lavorare, così quelli come prima di lui, quelli dopo di lui. Questo cosa voleva dire? Voleva dire che da una parte faceva tutta la sua attività, perché doveva rispettare, anche lì ogni anno ti doveva fare decine di messe, perché tutte le messe lì, ogni anno doveva fare messe per tutte le varie celebrazioni, ricorrenze religiose, messe, mottetti, lo doveva fare poi per le altre chiese collegate, eccetera, eccetera. Dopo per fortuna si poteva dedicare anche all'attività teatrale e poteva fare anche dei madrigali non necessariamente religiosi. È qui che casca il parco, perché gli avevano fatto il processo, gli avevano quasi arrestato il figlio e per quello ha dovuto rimanere a Venezia, perché lui aveva un'attività, ha dovuto prendere i voti, perché, come dire, c'era chi aveva come Vivaldi, che aveva un'espressione di carattere erotica molto vasta che si presenta nelle proprie opere, e chi come lui voleva cercare qualcosa di diverso ed si era legato a gruppi alchemici abbastanza in contrasto con la Chiesa di allora a Venezia, diciamo visti come qualche cosa che andava a rompere l'equilibrio religioso. E allora figlia che doveva fare, che doveva comporre più messe, stare lì, eccetera eccetera. Ma se tu vedi la tipologia della musica religiosa, la tipologia della musica è stata trasferita, cioè tu vedi, da una parte si prega Dio, si fanno queste grandi evoluzioni su testi biblici, eccetera, eccetera, dall'altra parte c'è tutta la parte laica, non cambia niente, e lì ci sono i grandi amori, gli assassini, i lodi, le gelosie, i tradimenti, cioè tutto quello che è l'opera. Ma è la stessa trapiantata nell'opera, cioè Verdi ha cominciato come organista della chiesa del suo paese, anzi è stato secondo organista, neanche vinto il concorso a Bruxelles. Puccini nasce come organista, tutti nascono, perché come la vediamo noi la musica adesso, la professionalità, essere pagati eccetera eccetera, la chiesa ancora rappresentava un
una possibilità di poter sopravvivere con stipendi, con prebende, cioè, cosa che invece con lo stato del canto e teatro non consentiva. Per cui c'è una grande compenetrazione tra, ma ancora adesso perché, come dire, c'è costruire una musica di carattere religioso come dire, fa parte del bagaglio di ogni compositore. Dopo ciascuno la vede come vuole. Ma se io penso a come Luigi Novo abbia studiato tutti i cori di Villaert, tutti i cori di Andrea Gabrielli, e come li abbia riportati, cori sacri, come li abbia riportati nella sua musica, cioè magari adesso non so, mi sfugge se dovrebbe aver scritto musica sacra, adesso al momento non mi sfugge, ma sicuramente ha preso ispirazione anche lui, Luigi Novo, uno dei compositori più impegnati, uno dei compositori comunisti, però anche lui ha studiato la musica, anche lui studiava Monteverdi, e questa è la grande lezione del suo maestro Marpieri. Certo che stiamo parlando proprio subito di un'epoca in cui appunto una musica, una composizione, un'opera restano ancora secoli. No? Nel nostro mestiere abbiamo imparato che esistono 3 classifiche: quella della manifestazione a cui si partecipa, può essere per esempio televisiva, quella dei dati di vendita, oppure quella del tempo. Come mai che un artista oggi non riesce quasi mai più a vincere la classifica del tempo? Ma diciamo, per esempio, quando la collega ha citato Zeffirelli, no? A me Zeffirelli rappresenta un qualche cosa che io voglio cambiare, no? È stato un grande, sono età diverse, e voglio vedere se c'è una drammaturgia diversa. Ma la bohème storica, quella bohème a cui tutti noi siamo legati, è la bohème che lui ha fatto per la Scala, non ce n'è altra, c'è anche se adesso l'hanno buttata via, ma quella è l'unica bohème. Dopo tutti hanno copiato quella, o tutti hanno cercato di fare qualche cosa di diverso da quella, ma è quella, però non è, adesso la rete, se tu dici questo, perché noi ascoltiamo con la maturità del pubblico, della comunicazione, adesso ti arriva la gente e ti dice: ma questa cantante non fa come la Callas del 1955, ma la Callas dell'ottobre del 55 è diversa da quella del gennaio del 56, ormai la rete ti dà la possibilità di confrontare tutto quello che vuoi, però non ti dà la dimensione critica, perché a un certo momento devi dire: allora quello che dico io, la Callas ha cantato bene 4 anni, punto e basta, da 48 al 54, dopo basta. È una provocazione, sì, una provocazione, dopo basta. Allora no, non è vero, perché quella del 57 il concetto di qui, quella lì, ma no, perché devi dare un limite anche, perché sennò dopo questi strumenti. Collega? Lei ha detto che perfino un'opera lirica può tornare ampiamente popolare se si rappresenta in maniera adeguata, con un'adeguata regia, un'adeguata scenografia, perché contiene temi dell'attualità sempiterna. Non pensa però che anche uno sforzo, come mi pare stia facendo, impegnativo in questa direzione, sia frenato, reso quasi impossibile nell'ottenimento dell'esito per via dei codici espressivi propri di una certa produzione musicale, che è superata non in qualità, ma in attualità dai codici della musica attuale? Sì, stavamo più nel linguaggio, no? Allora io credo che non ci sia nessuna musica superata, non sono superati i codici musicali, è la frequentazione che ti avvicina al codice. Se io ascolto per 2 settimane di seguito, adesso vi faccio un esempio, non mettetevi a ridere, io qui in Floyd non sapevo chi fosse, sono venuti a Venezia, hanno fatto un concerto e io mi sono comprato tutti i dischi di Pink Floyd, io ho conosciuti dopo, è stata una, come dire, io continuo ad ascoltare i dischi di Lucio Battisti, ai dischi dei Rolling Stone, i Beatles quando vanno in macchina, mia moglie non vuole più sapere, allora io metto tutto, mi piace la musica medievale, e perché non vi parlo della musica indiana, perché la musica la ritengo strepitosa, non è soltanto un codice,
dipende da come io ti trasferisco questo codice. Se è chiaro che se tu sei abituato a vedere la televisione e hai davanti a te una costante iconografia di un certo tipo, io il Corsario di Vega, una delle opere più disgraziate in assoluto, il Corsario di Vega, c'è una povera signora che viene fatta prigioniera da un musulmano e dopo c'è questo cattivo che la porta via, cioè la musica è quella che è, ma se io riesco a portarti questo modello musicale adesso, perché i musulmani rapiscono donne, noi rapiamo i musulmani, abbiamo questo conflitto culturale, eccetera, eccetera. Se anche la musica, c'è la sinfonia, ci sono le arie, cioè è chiaro che tu dici, ma che c'è chi dice la musica rock è tutto uguale, no, non è vero, bisogna ascoltarla, bisogna guardarla. Quando c'erano i cappelloni, voi tutti i giorni, quasi tutti negli anni 60 tutti potevamo i capelli, ma che cavolo di musica era, e adesso quella è diventata musica classica. Allora io ti dico, non esistono codici musicali diversi, esiste un approccio alla musica, bella, bella, brutta che sia, e nel teatro musicale, la modernità del teatro musicale cos'è? Mettere assieme musica, canto, teatro, possibilità di sviluppo e comunicazione, possibilità di creare un qualche cosa. È chiaro che se io non riesco a interpretare tutte queste funzioni che sono molteplici, molto più che nel cinema, e di portate a te che sei lì dal vivo, io non è lì che io sbaglio, ma se io riesco a portarti questo brano come un qualche cosa che ti può a te aiutare a capire il momento in cui stai vivendo, perché vuol dire, i musulmani, faccio l'esempio che questo è festa, i musulmani abbiamo sempre avuti alle porte, mica la prima volta che l'abbiamo, e se io vado, ti posso fare il tema, perché mi va di scrivere il tema urbano? Perché? Perché tutte le opere di carattere, perché i cavalli scriveva Baciase, la paura, il terrore che aveva è perenne da anni, e questo ha dato vita a una serie di opere musicali. Perché attraverso le opere musicali un po' ti faceva la deterrente, un po' però ti faceva la paura, un po' cercavi di capire la cultura, la vita di influenza che abbiamo fatto adesso noi, Vivaldi ha fatto un capolavoro, ma Vivaldi, quello che non sono riuscito è la mia rabbia, a far capire, a comunicare, ma perché non ho avuto gli strumenti anche che mi sono serviti. Vivaldi, quando fa tagliare la testa a Oloferne, a Giuditta, parla, no, noi dobbiamo fare la pace, noi dobbiamo convivere, c'è questa frase costantemente pace, di un dramma. Perché allora era ben conscio, ma perché mette in scena Giuditta trionfa su Vivaldi, un fondo oratorio? Ma perché i veneziani da allora avevano enormi problemi di comprensione con il mondo musulmano, e dove i mercati erano aperti e chiusi a vantaggio di altri. Ed è chiaro che l'azione positiva di un'opera del genere doveva fare in modo di far capire ai veneziani, signori, qui il problema è facciamo la guerra, ma ogni tanto bisogna che fare la pace, perché se fa la pace com'è? Si fanno. Questo è quello che non sono riuscito a comunicare, questa è l'intenzione per cui noi abbiamo fatto quest'opera veneziana, l'abbiamo messa in scena, che fa parte della nostra tradizione, perché i valori sono, se tu ci vedi anche la storia, la filosofia, ma c'è dei valori che sono assoluti anche adesso, e questo che l'operatore culturale deve trasferire, per fare in modo che queste opere vecchie, con secoli alle spalle, possono essere fatte adesso in maniera moderna, ad essere compresi da me e da te che le vediamo. È la sfida della contemporaneità. Però devo dire che la Fenice ci sta riuscendo, onestamente, guardando i nostri dati. Non mi sembra di vedere gli stessi risultati in tante altre realtà, quindi vuol dire che qui si pone il problema della riattualizzazione della musica stessa, che non è quindi qualcosa di cristallizzato che rimane uguale a se stesso, ma fa conservato, riattualizzato nel contesto in cui viene di nuovo riproposta, e questo secondo me voi state facendo un ottimo lavoro. Vi ringrazio tutti, spero che